Liberi come il mare, liberi come il vento Ehi Luca, cosa fai? Qualche vento! Vai Luca, fai vento! Tieni, ti porta la barca Che sennò finiamo in acqua Lilli, che dici? Partecipiamo alla regata? Abbiamo già vinto Uno, via, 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 via Bravo, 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 ancora Ancora di più Ancora, ancora Questa, promettigli che è una volta buona Promettigli che è una volta buona Promettigli che è una volta buona Hai promesso? Vai, vai, fammi vedere Via, vai, bravo Era una volta buona, eh? Sì Però me lo prometti Sì, te la promette che salgo in barca Mi raccomando, Matte Le promesse si mantengono Ho mantenuto la promessa che sono salito Hai visto tanto che ci sono riuscito Bravo Sono affinantissima Questa sera mi faccio bella Sono emozionata Ehi, Samuel, ti stai divertendo? Sì, tanto Vi voglio bene a tutti Ciao, Sam Andrea, poi le ore piccole Un'altra in piscina Di bambini Salutate Mi sono anche abbronzata Due A bomba Facevo dei giri a piedi per il villaggio E vedevo queste casette con le luci, le lampade Sembrava quasi di essere già in estate Cerco il mare in autostopo Perché non esiste la sesta superiore? Perché cinque anni bastano Giù, perché sei bassa? Sei tu che sei troppo alto Anna, ti è piaciuto il bici volley? Sì, certo, da guardare è bellissimo Sono il battitone focale Io ho la palla da bacio E non sbaglio quasi mai Mi è piaciuto andare al cavallo Ho tralessato il cavallo E sono salito Ho tralessato il cavallo Non ci posso credere La vacanza è stata bellissima Io mi sono divertito tanto Tra gli sport e i giochi Io ho preferito La bici E la barca a vela Anche se l'acqua era molto frutta La sera abbiamo ballato Danca per la panza Muove la colita La bomba Gioca giù E l'ombelico del mondo Non ho mai ballato così in vita mia È stata la prima volta in cui mi sono scatenato Mi sono aperto Mi sono sentito veramente me stesso Non voglio tornare a casa Non promettete che torniamo tutti qui insieme? Mi è piaciuto il pesce Mi è piaciuto giocare a minigold È stato bello E sono stato bene con i miei compagni Le mie compagni a distanza sono fantastiche È bellissimo fare nuove amicizie Mi è piaciuto stare con Ludovico Bellissima esperienza Ho aspettato al buio a fianco del suo letto E ho pensato, pensato Fino a che non si è addormentato La disabilità la vedi Ma fino a che non la tocchi Non la capisci Lo skipper Paolo mi ha detto che ho un dono Quello di sentire il vento Mi è piaciuto giocare a minigoldo Ma come, come, come Ma, come, come, come Ma, come, come Ma, come Ma, we gon' offer your nightmares Da-da-da-da-da-da Ma, come, ma, come Come, ma, we Love you forever Da-da-da-da, yeah Come, ma, come Ma, baby Come, ma Ma. Ma, we not let you go Oh, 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 oh